ragazzi, ciao a tutti dal comandante veneziano, siamo a Jerez alla frontiera e siamo ottavi in griglia, non male dai. Adesso puntiamo sempre a fare i nostri risultati nella speranza di andare in Ducati, la Ducati chiaramente non quella, la scuderia principale, ma quelli satelliti, diciamo, quelli meno nobili, ecco, la Ducati meno nobile, però comunque più forte di questa KTM, che è una buona moto, ma niente di che. Buono, andiamo, obiettivo come sempre almeno la top 10 e si gode. Vai raga, e scateniamo l'inferno, l'importante è non fare troppi danni. Lo dico sempre, poi non succede mai, ma deve essere il dogma kumendiano. Vai! E speriamo in bagarre davanti. Qua ho dovuto inchiodare per non perdere. Mamma mia, meno male non mi ha dato danni. Tanto incidente per Miraggio. Miraggio fuori. Non ne vogliamo gli incidenti davanti a noi. Ok, tanto siamo rimasti ottavi. Adesso voglio vedere sprazzi di veneziano, sprazzi del vero cume. E non devono venirmi addosso, appunto. Attenzione, siamo contro Gattusino. Dai veneziano, spingi, sto catorcio infernale. Bello! A volte si vedono sprazzi di veneziano, del vero veneziano, quello che vinceva a 120. Insomma, difficoltà massima, cos'era 100, non mi ricordo cos'era una volta. Questa è una gara che può diventare bella, se non facciamo cappelle. Ole! Very good Okume, very good, siamo a Michela 2 però, Siamo in Michelotto 2. Siamo nel tipico Michelotto 2, madonna. Qua la rischiamo, attenzione, siamo contro Vale. Attenzione, cambio di direzione bellissimo. E contro Vale ce la giochiamo, però devo mettere Michela 1, altrimenti arriviamo al terzo giro e ciao. Superiamo Vale. Siamo molto scarichi però di benza. Bella sfida tra Vale e veneziano che se ne sono date negli anni. Ragazzi, siamo qui, ma stiamo zitti, stiamo buoni e stiamo zitti. Stavolta ho messo il carburante giusto e doppia media. Vediamo se può aiutare. Attento veneziano, no. Ecco, l'ho inchiodata per non perderla. L'ho inchiodata per non perderla. Maledura Beppe, mancano solo 5 giri. Serve la bagarre davanti. Ma veneziano sente profumo oggi. Profumo di patata. Buono. Sono molto concentrato ragazzi, scusate se a volte non commento, ma serve questo risultato, serve come il pane. Chiaramente li ho tutti dietro, sicuramente non posso dominare. Ok, dai Kume, dai! Giriamo come sempre circa un secondo più lenti, anche forse qualcosina in più di Marco Marchetto. Fatto record di Reggie Miller, l'incredibile Reggie. Perfetto raga, perfetto. Stiamo zitti però, perché manca troppo. Siamo in lotta anche per il podio, perché comunque le medie reggono secondo me. L'ho detto e ci sarà l'incidentone, però ci vuole calma. No,
cume, calmo, non farti ingolosire troppo, ecco. Mamma che sgommatone. Siamo qua ragazzi, siamo qua. Stavolta stiamo andando migliorando, ma stiamo buoni e stiamo zitti. Conoscendomi ci proverò. Adesso siamo ancora presto, mancano ancora troppi giri. Le gomme reggono, il cume regge. Per il momento miglior gara, anche meglio dell'Austria che c'è, che è arrivato al podio, ma no! Mamma mia, l'ho rischiata, un'altra sono caduto, però una non è sempre Natale, Beppe, non è mica sempre Natale. L'ho rischiata in maniera devastante, ero fuori praticamente. Adesso comincio a sentire la moto un po' subire i problemi. Attenzione, fuori Reggi, dietro, molto vicino a noi, quindi un po' di casino dietro ed è importante per la speranza di non avere la pressione. Questa è brutta, che se la prendi troppo esterna sei fuori al 110%. Marquez sta volando, questi sono a tiro, però prenderli vuol dire rischiare tanto di più e per il momento non ho voglia. Bisogna fare punti irridati, questo è l'obiettivo. No, mamma mia. Ok, chill ups, 2 giri alla fine. Sembrano rallentare anche loro, però adesso anche loro hanno problemi con le gomme. Se hanno le soft hanno più problemi di noi senz'altro. Potrebbe essere una chiave di volta in una pista molto calda. Bisogna valutare, come valuta vecchio Cube. E non facciamo l'errore di Catalogna, ti prego, che ho perso punti fondamentali. Nella prima stagione comunque ci ha portato al 10° posto. Però con lo sbaglio di non andare in Ducati, perché avevo già firmato con la KTM, ma non ce ne siamo accorti, né il manager né il Cube. Errore grossolano di inesperienza, di un talento ormai crollato negli anni per colpa della patata. Per carità, è una colpa piacevole, però è pur sempre una colpa. E adesso vedi Michela 2 per l'ultimo giro, e se ci sarà una minima chance, ragazzi, lo sapete, io ci proverò. Inizia l'ultimo giro, final lap come indiano, speriamo sia un vero final lap. I primi hanno qualcosa in più. Dai. No! Mamma mia, non ho più carburante. Ma quanto cazzo ho consumato. Devo andare addirittura a 0. E adesso rischio. Niente, non siamo tranquilli se non facciamo le cagate.
Cazzo, avevo un giro e mezzo, avevo. Ho bruciato il carburante, megoglioni. Attenti alla benza, attenti alla benza. Fuori una cagata, ma purtroppo è dietro di noi. Stiamo tenendo. Siamo buoni, stai zitto, Cuba. E arriva un bellissimo quinto posto. Finalmente veneziano c'è. Oh yes! Mentre i piloti della MotoGP completano il giro d'onore e siamo settimi in campionato. Dai cavolo, dai che stiamo lottando adesso, dai che si lotta. Questo è importante per il morale e per la Ducati Lenovo. Proposte, ok. Allora, ingaggio, bla bla bla, obiettivo gara, clausola rescissoria, obiettivo gara 10° posto, obiettivo campionato quinto. Accetta. Ok ragazzi, siamo in Ducati. Siamo in Ducati. Ok. Ma quando andiamo? Ah, il prossimo anno quindi probabilmente. Vabbè, ok. Speravo già da subito, forse a metà, spero a metà anno a sto punto, vedremo. Valuteremo il tutto. Ok. Vabbè, ok raga, ho sotto il comandante veneziano, prossima gara, Le Mans. Ciao!